È ufficiale, Urbino è capoluogo di provincia, ad annunciarlo il deputato di Fratelli d'Italia, Antonio Baldelli. Urbino è ufficialmente capoluogo di provincia. Il risultato storico al quale sono onorato di aver dato il mio contributo è stato reso possibile però dalla sensibilità istituzionale del governo Meloni, dal sostegno indiscusso del Presidente della Regione Acquaroli e dalla determinazione del sindaco di Urbino Maurizio Gambini. Un risultato che arriva 164 anni dopo quel decreto del 22 dicembre 1860 che riconosceva la provincia di Pesaro Urbino, ma solamente oggi quel riconoscimento ha trovato la sua piena dignità giuridica nell'ordinamento italiano. Il decreto appena approvato dal Consiglio dei Ministri afferma infatti che nelle province la cui denominazione è composta dal nome di più comuni il capoluogo è individuato in ciascuno dei comuni stessi. Viene disciplinato anche il sistema elettorale con cui gli urbinati andranno a scegliere il loro prossimo sindaco e il loro prossimo consiglio comunale. Si applica infatti lo stesso sistema dei comuni con popolazione superiore ai 15.000 abitanti, ossia il consiglio comunale viene scelto con metodo proporzionale, il sindaco con turno di ballottaggio se nessuno dei candidati ha raggiunto la maggioranza assoluta al primo turno. Naufragano miseramente dunque accuse e polemiche sterili anche di queste settimane di quella sinistra che ha occupato posti di governo nazionali e regionali per decenni ma che nulla ha fatto per Urbino capoluogo se non chiacchiere. Ritengo doveroso infine un pensiero di gratitudine al dottor Paolo Cigliola, il quale al tempo presidente del Tribunale Urbinati chiese con lungimiranza l'intervento della Corte Costituzionale, la quale in una sentenza del 2013 affermò che Urbino aveva diritto ad essere capoluogo. Dunque per Urbino inizia oggi una storia nuova. Per non creare confusione, logicamente va detto che nella denominazione rimarrà sempre Pesaro Urbino, ma questo riconoscimento darà alla città stessa l'opportunità di partecipare a bandi importanti.